e c'è adesso Rossi eccolo qua gli passa un millimetro Rossi di nuovo di traverso anche qui Adesso Rossi davanti, Rossi davanti, cosa ha fatto? Cosa ha fatto all'esterno? È entrato, non ci credo, non ci posso credere No, ce l'ha fatta, non ci posso credere nemmeno io, è impossibile Bravo, Rossi c'è, che gara, che sorpasso Come ha fatto, come ha fatto a rimanere This is how I show my love, made it in my mind because, frame it on my ADD This is how an angel blows, frame it on my own cigar, frame it on my ADD Grazie